Allora, quello che dico adesso questa parte non è farina del mio sacco come tante volte, ma è farina del sacco di Alberto Berardi, che si scusa ovviamente come è stato già detto, e che mi ha chiesto di sintetizzare il suo intervento. Perché sintetizzarlo ed è utile farlo? Primo, per dar corso a quello che è il canale dei discorsi odierni, e anche per dar modo di introdurre sia l'intervento mio che del collega Fogliata, che altrimenti avrebbero qualche appiglio in meno istituzionale. Allora Alberto, condivido fino a un certo punto quello che ha detto la nostra Bodera, dicendo l'ordinamento è più bello. Io ero rimasto alla Costituzione più bella, e già non lo credo, ma addirittura l'ordinamento più bello non c'ero arrivato. E Alberto condivide con me questa, come dire, obiezione. Sostanzialmente, condividendo con lui un po' l'impianto del suo intervento, mi diceva: ma come possiamo individuare un nuovo ordinamento? Cioè, parliamo veramente di cose serie. Quelle di stamane erano molto serie, perché parliamo del presente, giovedì scorso, i giovedì a venire, ma quelli di cui stiamo iniziando a parlare adesso, parliamo proprio degli iure condento, sono iper serie, perché sono, come dire, piccoli passi, i primi passi. Quello che abbiamo sentito stamattina, chi è un po' avvezzo, un po' abituato a queste nostre riunioni, chi ha fatto parte della commissione giuridica chiamata da Zaia, è da un po' di mesi che le sente. Oggi credo sia forse la prima volta, se non sbaglio Alessio, che si pone il punto, ma è bene farlo, è ora che si comincia a porre le questioni, le basi di quello che potrebbe essere il nuovo ordinamento giuridico. E su questo Alberto diceva: guarda che io posso solo balbettare, perché stiamo parlando proprio di cose nuove. E nel balbettare di Alberto, che invece è bravissimo, poneva delle questioni che vengo a sintetizzare velocemente. Purtroppo Alberto non c'è e lasceremo il testo agli atti. Primo, l'ordinamento nuovo non può essere la replica in piccolo dell'ordinamento vigente. Quindi chi mi ha preceduto qui prima, quando parlava di bisognerà fare la Corte Costituzionale, la Corte di Cassazione, il Consiglio di Stato, dipende. Se utili si faranno, se inutili non si faranno. Qual è l'obiettivo principale? La libertà. Bene, chiaro. Alberto distingue poi tra libertà collettiva e individuale e propende per la seconda, grazie alla quale quella collettiva può strutturarsi. Quindi libertà individuale, secondo passaggio. Lui cita l'individualismo metodologico, ma qui lasciamo perdere questi paroloni. Come si sviluppa la libertà? Tramite due paradigmi: quello della proprietà da rispettare sempre e quello del consenso contrattuale, libertà e contratto. Peraltro qui nel testo cita un relatore che sentiremo dopo, francese, Pascal Salin. Poi nella libertà che si struttura in proprietà e contratto, consenso nel contratto, lui ulteriormente distingue e dice che deve esserci una massima libertà dello scambio, della creazione imprenditoriale, e su questo fa alcuni riferimenti anche normativi comparatistici con altri ordinamenti che adesso procediamo. Ma una domanda che tutti potrebbero svolgere è: ma allora qual è il ruolo della legge nel nuovo ordinamento del Veneto? Alberto dice che la legge è importante, ha un'importanza diversa da quella che noi oggi subiamo in Italia. Ha l'importanza di porre alcuni elementi fissi per poterci regolare nello scambio, nella proprietà e nei contratti, ma che rimangono fissi fin tanto che non vengono riconosciuti inadatti, e allora si cambiano. Ecco perché Alberto dice: la legge come elemento che pone interlocutoriamente, potremmo dire, degli elementi fissi, a fianco a uno sviluppo della giurisprudenza che sia creatrice del diritto. E qui andiamo già nei due sottoambiti, quello penalistico e quello civilistico, che poi verranno affrontati meglio. E Alberto dice: ci deve essere per la parte civilistica una libertà di giurisprudenza, quindi a fianco alle corti ordinamentali, non chiamiamole Stato, a fianco ai giudici pubblici, dare autorevolezza e autorità di giudicato anche ai giudizi arbitrali, che non sono arbitrali, e tutto quello sviluppo di mediazione dintorni. Questo perché? Perché corrisponde, come conseguenza logica, all'incipit, cioè la massima libertà dell'individuo, anche nell'essere, tra virgolette, giudicato e nel vedere quale giudizio può ricevere la sua condotta. Parliamo dell'ambito civile. Nell'ambito penalistico Alberto dice, a suo modo di vedere, dal punto di vista istituzionale, si dovrebbe recuperare la non obbligatorietà dell'azione penale, ma qui dopo il collega Fogliata verificherà
se corrisponde anche alla sua visione, e stabilire la separazione delle carriere tra la magistratura inquirente e quella giudicante. Quale ordinamento normativo recuperare una volta che sarà abolito quello ovviamente nazionale italiano? Abolito perché vi sarà la secessione. Alberto riferisce l'ordinamento normativo europeo. Qui proprio relata refero, nel senso che io non condivido l'opzione di Berardi, ma la riporto perché è mio dovere farlo. Lui dice: abbiamo già un sistema normativo che è quello dei diritti fondamentali che l'Unione Europea esprime. Io, per quello che posso dire, lo dirò dopo, farò riferimento a un'altra tipologia di matrice, che è quella della nostra tradizione veneta, e potremmo dire delle terre veneziane, per dare già un anticipo, ma su questo mi taccio, sperando di aver dato giustizia alle 5 cartelle di Alberto, che comunque passano agli atti e quindi saranno poi meglio lette da chi vorrà. Grazie.